Il primo? Allora, quelli misti sono lì che abbiamo. Prego, questo va sul primo, sì, servono sul primo. Non lo conosco bene, fatte che ieri si era portato da casa. Prego, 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 prego. Prego, prego, prego. Buonanerile, l'ambe, no? Buonanerile, l'ambe, no? Buonaner! Buonaner! Alza! Asporto, no? Patti qua! Passero! Sì! Ok! Va bene! Allora, ecco! Sì! Allora, ecco!